Le storie si incollano alle dita quando torniamo a vivere l'istante, il primo momento della vita che ci ha chiesto il conto, che non ci ha dato il resto, che non ci ha dato il resto. No, e non sappiamo cosa, non abbiamo un cuore tanto grande da poter spaccare, da poter spaccare il dolore e l'ansia che ci muore dentro, quel chiodo che ci tiene fermi, che ci tiene fermi, non ci fa volare, non ci fa cantare, l'arrivo in cima e in alto mare, dalla testa su, dalla fatica, le mani affondano dentro l'anima, per cercare il coraggio che giorno dopo giorno, passo dopo passo, al traguardo della verità ci porterà, sbaglio dopo sbaglio, muro dopo muro, la nostra strada ci apparirà, ci apparirà. Quando poi i pensieri si riposano, finisce presto quell'istante e torna il vento sulla vita che ci porta odori nuovi, che non ci dà il tormento, che ci sveglia presto per andare incontro a tutta quella gente che in sé la verità e la porta dentro per un'ora sola o per l'eternità, e la puoi cantare, la puoi gridare, ogni uomo un padre, un figlio da salvare e il suo pane è libertà. Quanta storia ancora dovrà passare, ma le mani sono tese là, perché giorno dopo giorno, passo dopo passo, al traguardo della verità si arriverà, sbaglio dopo sbaglio, muro dopo muro, la nostra strada ci apparirà, ci apparirà. La gente si divide per le strade, ad ognuno la sua strada, quante strade nella vita.